eccoci qua in sala youtube un po' carichissimo da dove venite ragazzi fantastici arturo si sposa arturo si sposa pensavo che si sposasse il figlio legittimo di beppe grillo però si è fidanzato vero? ecco chi si è fidanzato eccomi è lui è lui avevo qualche sospetto dopo canto zucker dopo canto zucker anche lì ci assomiglia assomiglia a tutti è un ragazzo che vede nero secondo me vede nero stasera finta che stasera vede nero dopo sbocchi stasera non vede nero chiediamola alla ragazza vestita di rosso no vero vero si o no? si sa solo se cammini sugli specchi esatto esatto allora dopo lo facciamo sdraiare c'è e la nostra ragazza dal vestito rosso sopra la nostra cappuccetta rosso che si chiama claudia la laura laura claudia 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 c'è anche nome d'arte? eh beh chiaramente claudia sono un po' stordito eh laura per gli amici laura per gli amici quando lo si fa trovare si chiama laura non c'è giusto? ok aspetta il figlio per Natale bella questa mi è piaciuta esatto eeeh questa mi è piaciuta te è piaciuta grazie voi non lo sapete ma è mio cugino intrufolato ooooh nel gruppo giustamente si ci giriamo ci giriamo le baffette intanto il nostro zucchero in miniatura non vede l'ora di sdraiarsi sotto la sua claudia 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 giusto? claudia ok quindi siete carichi Keep is ballato abuso voi siete tutti single ragazzi? nooo si fa qualche simile mio cugino The Doke anzi vorrei fare un appello e un toro da montra eh andzi vorrei fare un appello sono Andrea ho vinticinque anni e' marah questo vavi che Matti andrea no no Andre ho vinticinque anni e sono un pieno di soldi fatelo piu Pietullino habitats subito appena hai detto questo appello Ole Si Sono arrivate le piocche subito E Ma le volete adesso o dopo Discolo le mani Il figlio legittimo Fai casino Applauso Cald Paw natuurlijk Calda e bagnata Bagnata Le bracciole Il palletto fuori va fatto con la gonna alzata però Esatto Si ma si deve appoggiare però Si esatto Bagnata Un angolo Ok Hanno riconforto la sposa Ragazzi siete pronti? Siete carichi? Allora Fatevi sognare Abbracciatevi Abbracciatevi tutti Si Più romantici Più romanticissimi Una cosa romanticissima proprio eh I love you Skim Contenete le distanze eh Le distanze ci informano che siamo fragili E guardando le foto Io Ti ricorderai Di questi di queste Sapendo che te andrai Ma io avendo paura Non ti cercherò Io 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 Vieni da me Abbracciami Abbracciami E fammi sentire che Sono storie e piccole paure Vieni da me Per vivere Per vivere ancora Quei giorni di Cantavo la poesia Per ridere E Per ridere Di questa poesia E Ridere E I veri trasformano in Vene identità Non so Non so Vai guardando le stelle Che mi innamorerò Di tutte le cose più belle che ci sono già Ma Ma che fanno paura Perché siamo Fragili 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 che mi innamorerò È Vieni da me Vieni da me Abbracciami E fammi sentire che Sono sorri e piccole paure Vieni da me Vieni da me Per vivere ancora quei giorni Cantevo la poesia E ridere di questi giorni Come tutto certo è solo pura poesia E ridere di questi giorni Come tutto certo è solo pura poesia E ridere di questi giorni Come tutto certo è solo pura poesia E ridere di questi giorni Come tutto certo è solo pura poesia Di questa poesia Bravo Mazza Fermate il figlio Zucchero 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 Siete un gruppo veramente carico Pronti degli amici di Verona Sfugi 해야這裡 Sfugi